Che cazzo succede amore? E' scappata! Resta lì che veniamo a darti la vada! No, ci devo pensare io Andrea! Ma che cazzo sta dicendo? Te devi smettere di fare il cagnolino! Io non ci voglio morire qua dentro! Ma dove cazzo siete? Edì! Andrà tutto bene, ok? Che cazzo! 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 Ora si che la tua vita vale qualcosa! Cazzo! Cazzo! Cazzo!